La parentesi del Consiglio di Roma si chiama super. L'unico giorno. Un cambio. Alexander Maestri in parola portiamo. Memoria di
è tuo. Anzi, scusa, supervisore. No, io non non posso dirti qualche che abita perché non lo posso sapere io. Sì, adesso sì, assolutamente sì. Posso pure con i guardi siamo fino ai 65 kg 10 once sopra i 12. Siamo i buoni, possiamo fare come dice. Tecnicamente non posso tutto.
serve un tavolo, dato un tavolo, mi serve un tavolo per l'anno. Ascolta, ma la scaletta qua per ma è troppo piccolo per il 2, 4, 5. Sai no, mi serve un tavolo. Giochi per noi. No, adesso lo fare. Non c'è nessuno, non combatte. No, non deve proprio. Qui è il dottore adesso vado a fare il tempo. Hai messo il tavolo grande che non ho messo. Ciao, ciao, Ciao. Glielo cambiamo Pappione? L'esempio grande capo del troppo. Gli altri sono tutto così. Dato che così. Adesso vediamo. Signore e signori, buonasera e benvenuti alle fasi regionali per il campionato italiano Box Elite organizzato dalla Box Calazzare e Chioggia con la collaborazione della Federazione Pugilistica Italiana e il patrocinio dell'amministrazione della città di Calazzare. Queste fasi regionali si svolgeranno in 4 serate, quella di stasera alle 18:30. Domani, sempre girone eliminatorio alle ore 17:30,
domenica le semifinali alle ore 17 e domenica 22 giugno le finali alle ore 17 sempre nella tensostruttura Giuseppe Pescana presso il campo sportivo del Pino di Rovaglia nella quale ci troviamo. Ringraziamo anche gli sponsor che hanno reso possibile questa serata e parliamo di Agenzia Termotecnica SpA, lo studio tecnico della prevenzione del dottor Denis Tiengo di via Roma Calabria, la clinica artistica vendita e assistenza a protesi acustiche in via di Marche via Calabria e la Tocco Impianti SRL. Questa sera assisteremo a 10 incontri ottavi per la categoria kg 65, per la categoria kg 70 e la categoria kg 75. Ricordo che peso e visita con 1 kg di tolleranza sono stati effettuati dalle 14.30 alle 16.30 di quest'ora. Ringrazio anche il supervisore commissario di riunione, il signor Saladino Filippo, e gli arbitri giudici Incanuti Denis, Casinato Damiano, Zanacca Marco e Canziano Gian Antonio. Fra qualche istante daremo il via ufficiale agli incontri, quindi andiamo con i walkover. All'angolo blu per la Spirit Fight Club, accompagnato dal maestro Enrico Speri. Salutiamo l'arbitro giudice Incanuti Denis, diamo il benvenuto. Abbiamo all'angolo blu per la Spirit Fight Club, accompagnato da Enrico Speri, Francesco Cavazza. All'angolo rosso per la Spinea King Ring Gabriel Pastorello. L'incontro viene assegnato vince Francesco Cavazza per walkover. All'angolo blu per la box Albignasego Grigio Pietro. All'angolo rosso per la Padova Ring, accompagnato da
Massimiliano Sarti, Luca Talga. L'arbitro dichiara la sola, tra poco avremo l'esito. Vince l'incontro per walkover Luca Talga della Paola Riga. Prossimo incontro per la Dinami all'angolo blu Marchesini Leonardo, all'angolo rosso per la box Calanzari Chioggia accompagnato dal maestro Nicola Frontolan, Marco Boscolo Cegion. Vince per walkover per la box Calanzari Chioggia Marco Boscolo Cegion.
65 kg con guanti da 10 once. Siamo sempre in fase regionale di campionati italiani Elite. Ripeto che queste fasi regionali si ripeteranno anche domani pomeriggio alle 17:30, eliminatorie, sabato, domenica 15 giugno semifinali alle ore 17 e domenica 22 giugno le finali alle ore 17, sempre in questa tensostruttura intitolata Giuseppe Bressan, che si trova accanto al nostro campo sportivo comunale del Pino di Urale, storico campo sportivo di Galazzere. Evento organizzato da Box Chioggia Galazzere, Federazione Pugilistica Italiana e patrocinio dell'amministrazione della città di Galazzere. All'angolo blu per la Bassano Box accompagnato dal maestro Alberto Fava, Eliardini Mohamed. All'angolo rosso per la pugilistica Scaligera accompagnato da Matteo Bulgarelli, maestro. Arduini Mattias dirige l'incontro l'arbitro Marco Zanata.
Fine del primo round fra Eliardini Mohamed della Bassano Box e Argonini Mattias della Pugilistica Scariglia. Tutti gli incontri avranno una durata di 3 round da 3 minuti ciascuno, con una pausa di 1 minuto fra un round e l'altro. Fuori secondi, inizio del secondo round. Fine del secondo round, sempre sotto la direzione dell'arbitro signor Marco Zanatta. Fuori i secondi, inizia il terzo e l'ultimo round. Eccomi.
passo indietro, poi parto di 5. Vince l'incontro ai punti Arduini Mattias della Pugilistica Scaligera. Prossimo incontro, sempre per ottavi, categoria 65 kg con guanti da 10 once, all'angolo rosso della Phoenix Boxer, all'angolo blu, scusate, della Phoenix Boxer, accompagnato dai maestri Nicola Masero e Roberto Barnabò, Giuseppe Del Favero Ranassa. All'angolo rosso della
Dinami Box, accompagnato da Yuri Musella. Moseles. Liberty Mario. Dirige l'incontro l'arbitro Damiano Casinato. Termina il primo round tra De Paolo Marsu, Giuseppe della Phoenix Box e Liberty Mario della Dinamo. Fuori i secondi, inizia il secondo round. Vai!
Termina il secondo round, ricordo che l'incontro è diretto dall'arbitro signor Damiano Casinato. Fuori i secondi, inizia il terzo e ultimo round. grande. Ha diretto l'incontro il signor Casinato Damiano.
Tra qualche istante il verdetto. Vince l'incontro ai punti Mario Liberti della Dinami. Accompagnato dal maestro Yuri Moselle. Ottavi sempre per la categoria 65 kg. Abbiamo all'angolo blu per la Padova Ring, accompagnato da Massimiliano Sarti, dal maestro Massimiliano Sarti. Maole Pobue Doggio. All'angolo rosso per la Cuba Box, accompagnato dal maestro Solano. Sono scritti male. Dal maestro Solano per la Cuba Box, Gianluca Lema. Dirige l'incontro il signor Incanuti Denis. Vai!
Fuori i secondi, inizia il secondo round. Termina il secondo round fra Gianluca Lema della Cuba Box e Maole Kogue Dojo della Padova Ring. L'incontro diretto dal signor Denis Inganuti. Fuori i secondi, inizia il secondo round, il terzo round.
l'incontro tra Mauro Poggio della Padova League e Gianluca Lema della Cuba Box. Fra qualche istante avremo il verdetto dei giudici. L'incontro è stato diretto da Denis Incanuti. Fra qualche istante il verdetto. Vince l'incontro ai punti Lema Gianluca della Cuba Box. Io approfitto per ricordarvi che fra qualche istante passeremo agli ottavi di categoria chilogrammi 70 con guanti da 12 once e vi ricordo anche che domani sera proseguiranno alle 17:30 le eliminatorie, domenica sera le semifinali alle ore 17 e domenica 22 giugno le finali alle ore 17, sempre presso la Tenso struttura nella quale ci troviamo. Ringraziamo Box Calazzare Chioggia, Federazione Pugilistica Italiana e Amministrazione Città di Calazzare. Passiamo agli ottavi categoria 70 kg. Guanti da 12 once. All'angolo blu per la Box Piovese, accompagnato dal maestro benemerito Gino Freo, Todea Dennis Ronian. All'angolo rosso per la Pugilistica Murano, accompagnato da Alessandro Signoretto Delio Omar. Dirige l'incontro l'arbitro signor Marco Zanatta. Prego, centrolinea, riscritto. Scegliamo la 7. Hey!
Fine del primo round. Fuori i secondi. Inizia il secondo round. Termina il secondo round dell'incontro fra Domino della Fisica Milano e Tovera Denis Ronian della box olandese categoria 70 kg. I secondi, inizia il terzo ed ultimo round.
e termina l'incontro tra Delino Omar della Pugilato Milano e Tovea Dennis Ronan della box tedese, che sono stati diretti dall'arbitro Marco Zanatta. Fra qualche istante il verdetto. Vince l'incontro ai punti per la pugilistica Murano Delino Omar. Il prossimo incontro, sempre per gli ottavi in categoria 70 kg, con guanti da 12 once, all'angolo blu Ozigbo Divine Somochukwu della prima box, accompagnato dal maestro Solano. All'angolo rosso per la box Badalotti, accompagnato da Luca Badalotti, Pizzighella Andrea. Dirige l'incontro l'arbitro Damiano Casinato. Salutiamo il sotto, vediamo pure l'altro. Bravo!
Fuori secondi, inizia il secondo round. Fuori i secondi, inizia il terzo e l'ultimo round.
Sonico Ciocco della Cuba Box per la categoria 70 kg in questa giornata di fase regionale per i campionati italiani Elite. Tra qualche istante i giudici daranno il loro verdetto. Vince l'incontro ai punti Osico Di Vares della Cuba Box, accompagnato dal maestro Solano. E passiamo alla categoria di peso superiore, la categoria 75 kg. Ah no, scusate, abbiamo un altro incontro da 70 kg, 12 once di guanti. All'angolo blu per la Sperry Fan Club, accompagnato da Enrico Sperry, Joshua Di Marco. All'angolo rosso per la Padova Ring, accompagnato da Massimiliano Sarti, Belaya Wina Hussein. Dirige l'incontro l'arbitro signor Denis Incanuti.
termina il primo round fra Hussein Balayaouina e Joshua Limaco. Fuori i secondi, inizia il secondo round. Fine del secondo round, categoria 70 kg, guanti 12 once, Hussein Balayaouina e Joshua Limaco. Avviso che al termine di questo incontro faremo 5 minuti di pausa. Grazie. Fuori i secondi, inizia il terzo ed ultimo round. Dai Joshua, è tutto adesso!
70 kg. Faremo 5 minuti di pausa dopo il verdetto e poi passeremo agli ottavi della categoria 75 kg. Tra qualche istante i nostri giudici emetteranno il loro giudizio, il loro verdetto, e sapremo chi fra Joshua e Hussein avrà vinto l'incontro. Vince ai punti Joshua Nemaco. Ringraziamo anche l'arbitro Dennis Incanuti e come annunciato facciamo una pausa di 5 minuti, grazie. L'aula di bianca bisogna qua spostare. C'è un'Audi bianca station vero, per favore da spostare in maniera urgente. Audi bianca station vero da spostare in maniera urgente, grazie. Ieri guarda che sei qui l'arbitro, nessuno ma a partire, ma non lo può spostare a macchina. Poi dovevamo avere il mio punto, sta davanti che stiamo sto parcheggiamo, con l'arbitro. Devo tornare a partire, ma non. Si può tornare a partire, ma non.
Uno, due, scusate, facciamo un minuto di silenzio per cortesia per rispetto ai colleghi a casa. La permesso di usare la struttura del
Tra qualche istante riprenderanno gli incontri, io ne approfitto per ringraziare gli sponsor che in queste manifestazioni hanno un ruolo veramente importante, sono l'Agenzia Termotecnica 2A, lo studio tecniche della prevenzione del dottor Reni Spiego di via Roma Cavazzare, la clinica acustica, vendita e assistenza protesi acustiche in via dei Manzi a Cavazzare e la Tokyo Impianti SRL. Evento organizzato dalla Box Cavazzare Chioggia con la collaborazione della Federazione Pugilistica Italiana e il patrocinio dell'amministrazione della città di Cavazzare. Supervisore dei compiti il signor Filippo Saladino, la terna locale i giudici che sono composti dal signor Denis Nicanuti, Damiano Cassinato, Marco Zanatta e Gian Antonio Canziano. Per qualche istante partiremo con gli ottavi in categoria kg 75, sempre con guanti da 12 once. Il peso e la visita sono stati effettuati in questo pomeriggio con 1 kg di tolleranza. Ringraziamo anche la Croce Verde di Adria per quanto riguarda l'assistenza medica, essendo questo uno sport abbastanza, abbiamo sicuramente le spalle coperte con la Croce Verde di Adria. E ringraziamo la Federazione Italiana Cronometristi, sezione di Venezia. Tra qualche istante riprenderanno gli incontri. Signori, se volete prepararvi, grazie. Ottavi categoria 75 kg. All'angolo blu per la pugilistica Legnago Andreetto Daniele. All'angolo rosso per la box Albignasego, accompagnato da Manuel Tacchetto, maestro Manuel Tacchetto, Ovresiano Miari Ottavian. Dirige l'incontro il signor Marco Zanatta. Grazie, vi saluto.
prova la sfilata. Termina il primo round. Fuori i secondi, inizia il secondo round. Hey,
Fine del secondo round fra Forlesiano Miai, Ottavian di Boxer di Nasego e Andrea Daniele della pugilistica Legnano. Buoni secondi, inizia il terzo e ultimo round. E si conclude l'incontro tra Forlesiano Miai, Ottavian della Boxer di Nasego e Andrea Daniele della pugilistica Legnano, sotto l'occhio vigile del giudice arbitro Zanatta Marco. Tra qualche istante avremo il verdetto.
l'incontro ai punti Daniele Andretto. Prossimo incontro per la categoria 75 kg. All'angolo blu per la Ares Box, seguito dal maestro Davide Spano, Pietro Garofalo. Prego Pietro Garofalo. All'angolo rosso per la Pianeta Sport, seguito dal maestro Simone Bellò, Alessandro Codemo. Dirige l'incontro l'arbitro Damiano Tasinato. Nudo rosso, vedete? Salutiamo sotto sotto. Andiamo pure all'angolo. Aspetta. E fate quello che segniamo. Prima non accende, si vedrà. Prima. Manca dottore. Attendiamo qualche istante il ritorno del medico e poi inizieremo il combattimento fra Alessandro Codemo e Pietro Garofalo. È lì, io lo vedo. Sì, ha finito con ragazzo, sta parlando con il maestro. Possiamo cominciare. Entra nel ring, muovi la testa, metti le gambe, tiri la
Fine del primo round. Fuori i secondi, inizia il secondo round. Fine del secondo round fra Alessandro Moreno e Pietro Garofalo. Fuori i secondi. Inizia il terzo ed ultimo round.
Garofalo di Ares Box. Tra qualche istante i nostri giudici emetteranno il loro verdetto. Vince l'incontro ai punti Pietro Garofalo della Maestro Box, seguito dal maestro Gabriele Spano. Prossimo incontro all'angolo blu per la Cuba Box del maestro Solano Singh Harriot. All'angolo rosso per la Mapuche Team di Gabriel Valenzuela, Roger Tofanin. Dirige l'incontro l'arbitro signor Dennis Incanuti. Vai!
Buoni secondi, inizia il secondo round. Categoria 75 kg fra Tofani Roger e Ariel Singh. Fuori i secondi. A inizio il terzo e l'ultimo round.
75 kg. Tra qualche istante il verdetto. Vince l'incontro ai punti Roger Tofanini. E fra poco assisteremo all'ultimo incontro della giornata, sempre per gli ottavi di categoria 65 kg, con guanti da 12 once per questa fase regionale dei campionati italiani Elite. Rinnovo il ringraziamento alla box di Cavarza e Chioggia, alla Federazione Pugilistica Italiana, all'amministrazione della città di Cavarza, agli sponsor, a tutti quelli che hanno reso possibile questa bellissima giornata di sport, gli arbitri, i cronometristi, la Croce Verde di Adria, all'angolo blu per la Padova Ring, accompagnato da Massimiliano Salti, Sebastiano Salvador. All'angolo rosso per la Union Box Mestre, accompagnato da Adriano Favaro, dal maestro Adriano Favaro, Maria Luca Monti dirige l'incontro, l'arbitro Marco Zanata. Dai!
i secondi, inizia il secondo round. Finisce qui il secondo round. Io ne approfitto per ricordarvi che domani alle 17:30 ci saranno ancora eliminatori per queste fasi regionali per il campionato italiano Box e domenica le semifinali alle ore 17. Le finali saranno domenica 22 giugno alle ore 17, sempre in questa stessa struttura. Fuori i secondi. Inizia il terzo ed ultimo round. Gaetano,
che termina l'ultimo incontro della giornata fra Luca Maria Monti della Union Box Mestre e Sebastiano Salvador della Paola Liga. Fra qualche istante avremo l'esito, il verdetto da parte dei giudici, sapremo chi sarà il vincitore di questo match. Vince ai punti Maria Luca Monti della Union Box Mestre. Io rinnovo il mio invito a tutti voi per domani alle 17:30 per altre eliminatorie, sempre in questo ruolo. Domenica alle 17 per le semifinali e domenica 22 giugno alle finali alle ore 17, sempre in questa trasmissione. Ciao a tutti, ci vediamo domani. Ringrazio gli sponsor, Agenzia Termotecnica Duerna, Studio Tecnico della Prevenzione del dottor Denis Tiengo di via Calazzo, la clinica acustica vendita e assistenza protesi acustiche in via dei Matti di Calazzo, Stock Impianti. Ringrazio i giudici, la Federazione Italiana Termometristi